La stazione di Zima, poesia di Eugeni Alessandrovich Evtushenko. La stazione di Zima. Partì, mi sentivo triste e puro. Triste, certamente, perché avevo imparato qualcosa nella vita. Ma che cosa? Non me ne sapevo ancora render conto. Bevi la vodka coi vicini in loro onore. Per l'ultima volta attraversai la mia Zima. Continuavo a camminare, triste e libero. E avendo superato l'ultimo quartiere, salì su un monticello assolato. E a lungo là rimasi. Dall'alto vedevo l'edificio della stazione, i magazzini, i fienili e le case. Mi parlò allora la stazione di Zima. Ecco che mi disse la stazione di Zima. Vivo modestamente, schiaccio noci, in silenzio emetto fumo dalle mie locomotive. Ma anch'io rifletto molto sull'epoca nostra. L'amo e non vado contro la mia coscienza. Tu non sei solo al mondo in questa tua ricerca, nelle intenzioni, nella lotta. Non t'affliggere, figliolo, se non hai risposto alla domanda che ti è stata fatta. Abbi pazienza, osserva, ascolta, cerca, cerca, percorri tutta la terra. Sì, la verità è buona, ma la felicità è migliore. Eppure non c'è felicità senza verità. Cammina per il mondo a testa alta, con il cuore e gli occhi in avanti, e sul viso l'umida sferza delle nostre conifere, e sulle ciglia lacrime e tempesta. Ama gli uomini e saprai capirli. Ricordati, io ti seguo. Quando sarà difficile, tornerai da me. Va. E io andai. E sono in cammino.